L'alba del nuovo composta da Anthony Brown L'alba del nuovo, all'alba del nuovo in attesa del futuro, tutte le promesse che ricordiamo si agitano nel vento, al risveglio mattutino, il futuro è rosa, il sole abbaglia e gli uccelli cantano. Il passato deve vivere e tutte le lacrime versate non devono essere in vano. Quando gli ostacoli si presentano, le bombe e le armi non sono la chiave. All'alba del nuovo guardiamo il futuro, il futuro che vogliamo. Sarà insieme, sarà sicuro, senza paure, per quello che viene insieme nella pace, insieme con l'amore. All'alba del nuovo guardiamo.